Salve a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati in questo nuovo gameplay di Revent Io sono Mazzeos, siamo ancora insieme a Nicola E porteremo probabilmente tutta la serie insieme E siamo arrivati qui al Faro, che penso sarà l'hub centrale del gioco Il primo livello a me ha colpito parecchio, è stato molto bello Mi sono divertito, soprattutto dopo aver finito di registrare Kingdom Come È stato fantastico, immagino che qualsiasi gioco, anche il solitario Sarebbe stato più divertente Allora, lì c'è un 1, bene, e lì possiamo anche aggrapparci E quindi? Ok, esploriamo l'hub, vediamo un attimo Capitolo 2, il nascondiglio, ah mi ci sono fiondato senza volere Eh grazie, non aspettarmi sai Eh neanche ho fatto un po' se io ho saltato, ero preciso e sono arrivato lì Capitolo 2, 2 di quanti? Nascondiglio, in cui cerchiamo sicurezza e compagnia Non lo so, se non mi sbaglio nel primo gioco di Revent erano 6 capitoli Sì, non è lunghissimo come gioco Quindi in due ore lo finiamo paradossalmente È possibile Perfetto Teletrasporto Non devi mettere le dita così se devi fare teletrasporto Guarda come siamo usciti bene Sì, una porta Vieni, visto? Vieni Moved Scopriremo cos'è questa luce Nel primo c'era questa luce? Sì Però Ti guidava ma non era così interattiva C'erano i ricordi nel primo, sì Anticolarmente disperata qui da noi Non si apre la porta Avrà dimenticato le chiavi Apre la porta Ma sembrerebbe un ospedale tipo, no? Sembra anche a me, sì No Ah, c'è qualcuna Una che cos'è, la vuole emanare Eh, là Avrà fatto arrabbiare le persone sbagliate Ah, noi siamo lì Possiamo andare Ah, questa si sposta Ah, e dillo prima Eh, non lo sapevo Ma io sto pensando, perché? Perché hai usato le motte, mi sa Ah, adesso sta qui Sembro Super Saiyan però, eh Eh, sono giallo, splendente Wow Scusate? Ah, ho capito perché la tipa prima l'ha presa Con la mano, la lucetta E l'ha separata Apri la finestra Vieni qui Vai, scappiamo pure noi, amichetto Addio Ah, no, ti devo aspettare Lui si ferma e ti dice Dai, forza Anzi vai tu che io ti sciolgo qua i piedi È fondamentale ricordarsi di prendere sempre la lana Ah, si, si, si È cercato Ok, ho visto che Dai Che figata Vai tu o vai? Vai, vai Scegli un po' Ok Merda Sono aicappato al volo Io scendendo Sesta? Stai, stai Stai Sto guardando un anime Che si chiama The Promised Neverland Ed è La conosci? Il mio fratello sta leggendo il fumetto È super inquietante Oh, abbiamo sbagliato Però siamo stati coordinatissimi Vai, vai diretto No Sì Vai Dai Punto di slancio Dai Con tutti i punti che avevi Dai Sì Ok Ok Aspetta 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 Oh, non ci arrivo Ah, lo so, per passare Pensavo dovevamo fare un po' No, no Slacciati e vieni Slacciati Comunque ti stavo dicendo È inquietantissimo L'anime Eh, lo so, lo so È assurdo Cioè Io ho paura di guardare le altre puntate Perché mi ricordo quello che è successo in quella prima E dico No No Piano che lì ci muovi Fai il saltino Io arrivo dopo Ah, lavoro Vai Vai Sì, dove devo prendere un po' io? No, devi slacciarti Ah, oppure sì Prova di andare Va bene Lico Dai Sei morto? Lico? Ma non so perché Stai qui? Eh, faccio io? È stato molto bravo Mi sa che non avevi staccato l'altro No L'avevi staccato tu No Ah, vabbè Non gliel'importato Ok È la scatola? Perché vedi Mamma e papà Mi stanno cercando Comunque guardatelo Neverland Promises Super inquietante Non vi aspettate qualcosa di bello Una cosa nera C'era e ci vuoi su Eh, non Che so Aspetta Aspetta Spingi Questo si può spingere No, non si spingi Ma cos'è un ragno? Un topo ragno Aspetta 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 Ok Occhio che ci sono anche No Ci sono anche sui muri Ma non c'erano questi nel primo Eh Io sono sopravvissuto però Non è giusto Sei arrivato nel mio stesso punto Ti direi di no Eh, ma Io sono più bravo E ho sopravvissuto Ho sopravvissuto O non sopravvissuto O cio Non ce la faccio io Aspetta Non lo so Ma non si è arrivato lì Qua dobbiamo saltare lì Sì Aggrappati Aggrappati Merda Mi dimentico che devo tenere premuto Se no si stacca Ci sono Ci sono Ci sono Ci sono Ok Non posso fare Il discendere Perché mi hai accorciato all'ultimo Mi hai fatto tornare indietro Mi hai fatto tornare indietro Scusa Mi lasci Grazie Va bene Mi hai fatto tornare indietro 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 Abbiamo delle difficoltà Ah magari aspetta No Levati Levati Giro io Tu salta Hai capito? Sì Eh Tu salta E se non hai lo spazio Sennò Prima salti sulla piattaforma Poi vai lì Sul camoncino E torni indietro Io te lo spingo Vai Ok Perfetto Bello Ah tutta sta cop Ci sta un bot Sono contento Hanno fatto un bel lavoro Aspetta la corte No No L'ha acchiappata al volo Non posso andare a slacciare la corta Fermo Ti muoverà Ti muoverà Da dove sei Stai fermo Ok vai Lascia stare Perfetto Lasciamola cadere Off Non sta da un lato Perché mi tieni Perché mi tieni Grazie Sai com'è Non posso lavorare Altrimenti Vai Non andare di Dall'altra parte No Non hai detto Lascia fare Ti sei cacato Eh Di verità Eh Direi Ok no No Ok Non è servito a niente Possiamo riuscire Stratta Ah no Ho capito Guarda Io mi aggrappo Tu dondoli Io mi aggrappo Cioè tu ti aggrappi O dondolo Ah giusto Eh S Tieni Corcia Vai Ok vai X Che figata Lasciatelo dire Oh Sì Bravo Aspetta vai Dondolati Troppo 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 Troppissimo Stavo finendo Dall'altra parte Dire Mi stavo per aggrappare Allora Eh Non riesco Signorino Eh Non ce l'ha fatta Signorino Guarda come si usa Guarda come si usa Guarda come si usa Il mio filo C'è un aspetto Questo qua mi supera Così a caso Devi seguire la dinamica del gioco Non senti come va Bello fluido Bravo Bravo Nico No da qua Siamo due scemi Hai ragione Allora quando scende Noi andiamo Occhio E ci buttiamo Lì per aggrappare quello Tipo ora E niente E niente E niente ragazzi Spettacolo Oh cosa ci tocca fare Per vivere Siamo due cretini Che siamo scesi Invece uno dovrà rimanere là Beh uno dovrà restare Adesso moriamo sicuro Perché la seconda volta Non ce la faremo mai Ho evitato una cosa Non ti dico Guarda guarda di nuovo Mollati Mollati Io sono arrivato Io guardo me Non guarda Allora tu stai lì Io vado su Andiamo insieme Il primo che arriva No Non c'è bisogno Basta Faccio così Ok vai Ok vai Sganciati Occhio Che cosa hai fatto lì Però siamo passati Come l'acqua Non fa niente Sono troppo forti Mazzè Sono i guadri Cosa Delle cose Oh stavo morendo Non l'avevo visto Piano eh Aspetta Sì sì Non ho nessunissima fretta Ecco Dicevi Perché non potevo scendere C'è Una volta Legato il filo Devi legare l'altro Secondo me Eh ma E poi come passo Non così Mettiamo Non così Ecco Penso Ora ti faccio vedere Cosa è in te Sì ok Ho capito Se mi attacco là Non posso più dondolare Ho capito Eh esatto Io non posso più tornare Ecco Eh Madonna che botta Che mi son preso Tanto facile Vai Ora ci muore Perché prendi troppo Mi Ho rischiato tantissimo E come dovrei passare Non passi Non penso così Non puoi salire lì su Sobre il coso Mamma mia Che di schiava E io come faccio Dovrò passare No Devi staccare prima Questa Poi ti Ah Scusa Staccare uno Si staccavano tutti Ma ho staccato questo E mica lo sapevo Non si problemi per niente Eh Perché pensavo Di dover staccare Prima l'altro E poi andare Come Abbiamo sempre fatto No Che bella Staccavano Ok Dobbiamo girare quello Come Dovremo salirci Non lo so No Aspetta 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 No No Vai Ah Aspetta Te lo dico io Quando esco da quello Tu salti su quello Ok Vai Vai No No Che liscio Che hai fatto Però Madonna Sei lisciato Giramelo Che Mi dice Incredibile Aspetta Vai Vai ora Ma quando vai Ma lo liscia Di nuovo Ascolta Entra tu nel cannone Ci penso io Dai Dai ci vediamo Non te lo giriamo Eh sì Vai Entra Ah no Bravo Devi aspettare che io entro E poi Però posso proprio stare lì Ah hai visto Vai vai pure Per questo C'è Lisciavo Perché dovevo prenderlo L'ultimo Dai però per un secondo No E sta cosa Vedi Vedi che la lisci No perché Pensavo l'avevi ciccato Il coso No Lo prendevo e tornavo indietro Dai vai vai Vedi Perché sei sceso Eh dovevo risalire Sono caduto Sei caduto Aldo Sei caduto Vai No Quanto tempo però Vai Però aspetta Secondo me stiamo facendo una puttanata Aspetta Fammi vedere una cosa Scusami Ah Vai Scusa Ci avevo complicato la vita per niente Era tanto facile Fermo là Ciao Io giro questo Vaffanbaglio Guarda Dovevamo fare le cose impossibili Coordinazioni assurde Era una cagata in realtà Che meraviglia Che meraviglia Vabbè a noi piace fare Che meraviglia Che meraviglia Ah ecco Ero completamente dietro E' in zinco Dobbiamo andare Lo sai ormai Ah Questa era solo La transizione Sai che abbiamo finito anche il secondo Magari questi qua Sono amanti Lovers No sono solo amici No Come sono fratella e sorella Dice Si Si assomigliano in pace E noi due In realtà Siamo loro No Non penso E questa è la fine del livello Si Bene ragazzi Spero che vi sia piaciuto Anche questo livello Vi ringrazio per essere stati con noi Spero che vi siate divertiti Lasciate like Se vi piace fare le cose più complicate Di quanto in realtà Sono come facciamo noi La qualità La qualità Ragazzi La qualità Batti le mani Schiocca le dita Segui Batseus Tutta la vita Alla prossima